Il grande assente è proprio lui, Bruno Campello, il meccanico divenuto simbolo della giustizia fai da te, che comunque, attraverso il figlio Gianni, oggi a Mogliano ha incassato la solidarietà di moltissimi concittadini, raccolta di firme e anche una damigiana per raccogliere le offerte economiche che serviranno a pagare le spese legali. Non sarebbe giusto far da soli, però a questo punto bisogna pur difendersi. Alcuni cittadini hanno colto l'occasione per portare la loro testimonianza di esasperazione per i furti subiti al sindaco Azzolini. Qua siamo veramente all'assurdo. Chi è nel torto è il ladro che entra in casa a rubare. Il cittadino è nel giusto, si è solamente difeso, era anche un po' esasperato. Dobbiamo fare in modo che la legge difenda chi vuole avere sicurezza. Leggi severe per la difesa della propria proprietà. È giusto che le persone si difendano a casa propria. E nel frattempo sono già una trentina i moglianesi che scalpitano per poter iniziare ad effettuare i servizi di ronda. Potrebbe essere quindi Mogliano ad aggiudicarsi il premio di primo comune della Marca a mettere in campo le ronde ufficiali, ovvero quelle che per legge devono essere avallate dal prefetto.